parte che occhio che sporca la città Grazie. se siete tutti laura c'è occhio è eccolo ciao laura c'è? aspettiamo? aspettiamo? dai che l'eremo ci aspetta ecco qua eh si ora io fermiamo e la vedo dura dai che siamo arrivati tanto salve ok senti che rumore sto freno occhio non frenate sul viscitume sulle rocce con il verdino non frenate qui non frenai laura e lauree scendi scendi grazie a tutti